andiamo aspetta, devi tirare 4, 3, 2 andiamo 50, sinistra, 3, lunga, chiude destra, 2, gira, gira destra, 2, gira, gira frena merda vai giù, vai giù e gira pronto? vai vai, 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 vai vai andiamo gira, gira 50 destri 50 tornando a sinistro stai largo 50 destra, 5, vai 20 attenzione S2 sconnesso subito D3 occhio D3 occhio 20 S4 meno meno attenzione a rail D2 vai D2 vai 20 S4 meno meno bravo al punto rosso S3 meno meno 3 meno meno 100 stai a sinistra a rail stacca D3 apre in D2 ancora andiamo bravo D2 S3 meno meno attenzione a rail in uscita poi D3 più più 100 alla rende D3 meno meno attenzione subito S2 tonda S2 gira scivola poi abbiamo un 100 andiamo 100 al cartello attenzione S3 stretta Moretti S3 stretta su poi vai ancora da rail destra 2 vai D2 vai in S4 più porca boia come stai andando S3 attenzione umido per D3 più più 20 all'erba S3 meno meno attenzione scivola due tempi andiamo qua 20 al moretto D3 vai 100 poi al palo attenzione S3 meno forse sporca 50 sinistri falla andare come attenzione sinistra 4 vai sinistra 4 vai 50 destra 3 sconnesso destra 3 sconnesso subito S3 meno al muro non stringere andiamo ai moretti D3 più D3 più 20 D3 per tornante destro vai qua 20 20 S3 occhio qua vai sfoga 100 D4 vai attenzione S4 più via D3 D3 per S3 più 20 a rail D3 vai attenzione S3 meno su dosso 50 D3 meno meno D3 meno meno per destra 3 scivola al secondo chiude due tempi qua vai qua chiude sinistra 3 vai andiamo 50 S3 umida 50 sinistri andiamo 50 S3 vai lunga lunga 50 via giù una marcia destra 3 meno meno subito tornata al sinistro lungo e butta giù vai andiamo scala ancora cervello cervello vecchio S4 meno meno S4 meno meno attenzione 50 i moretti D4 meno meno D4 meno meno 50 S4 umido in destra 3 due tempi umida andiamo due tempi via S3 qua Array attento qua 50 D5 vai lunga S5 attenzione forse umida sporca bravo andiamo 50 Shikhan sta a sinistra dai falla scorrere andiamo qua a sinistra sull'osso sinistra 2 più più andiamo stop bravo Domenico non importa hai guidato bene cazzo più un po' un po' un po' un po' un po' Grazie.